Non c'è fine al mio potere. Ah, un altro giorno, un altro morto. Un altro giorno, un altro giorno, un altro giorno, un altro giorno. Ma dimmi, ti piace il nostro pianeta? Grazie. Vecchi, alcune cose sono semplicemente troppo difficili da fare, se non ci vedi. Non lasciare che quel figlio di uno skeg mangia biscotti di vecchi. Un altro giorno, un altro giorno. Un altro giorno, un altro giorno. Alla prossima. Ecco ad affrontare un avversario armato meglio. Ti serve un'arma migliore. Un'arma migliore. Un'arma migliore. Un'arma migliore. No, ti ho fatto male? Un'arma migliore. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Se hai bisogno di cure, fatti avanti. Grazie a tutti. Ti mando un altro mondo!